La viglia! Come un sole! Come un sole! Una grande luce si è accesa! Un giorno la vita mi ha donato un figlio. Maria Elena Davide Giovanni Alessandro Chiara Matteo Sara Stefania Luca Pensavo di essere un punto nell'infinito, un punto diverso. Mi sono trovata in una moltitudine di stelle luminose, avvolto da amore e tenerezza. Riccardo Stefano Francesco Laura Paola Marco Federica Elisa Roberto Katia Nicola Claudio Valeria Giuseppe Beatrice Cristina Lorenzo Barbara Alberto Giulia Grazie a tutti! like What's up? が lumo Mostro pi